Siamo dei figi a casa, siamo qui per i nostri figi! Scendete tutti! Siamo dei figi! VATELO! Che succede su? VATELO! VATELO! NONTRIANCE! Non ci fanno tutti! NONTRIANCE! Non ci fanno tutti! Non ci fanno tutti! Ma ci fanno tutti! No, no, non ci fanno tutti! Ci mettete nel centro! Lavoro! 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 Eh, piccio! Eh, pare! E' da dentro! Bravi! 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 VATELO! VATELO! E' proteste in sé con noi! VATELO! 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 Grazie